Guardami, sfuota la mente, puntimi gli occhi addosso, sfuota la mente, la tua mente è una palla piena di luce, è una palla piena di luce con un concetto solo, a me gli occhi, terrestre è un disco bello, è un disco che mi piace da paura, se ci devo portare fuori la tipa ci metto terrestre su, se devo litigare ci metto te, non distrarti, se devo litigare ci metto terrestre, sfuota la mente, la tua mente è una palla di nuvola e nella nuvola c'è solo un concetto, terrestre mi emoziona, terrestre è il disco più bello che io ho mai sentito, se ci devo fare un regalo di compleanno io ci regalo terrestre perché terrestre è un disco che è più bello che ho sentito da che sono vivo e dopo che sono morto è più bello ancora, se mi devo portare un disco nella tomba io mi porto terrestre, non distrarti, non distrarti, sfuota la mente, sfuota la mente, ripeti insieme a me, terrestre è un disco, bellissimo, ancora una volta, terrestre è un disco, bellissimo, non distrarti, sfuota la mente, ti distrai il tavolino, te lo sposto, va all'ultimo sforzo di concentrazione, la tua mente è vuota, la tua mente naviga insieme alla mia, puntimi gli occhi, di insieme a me e poi ti sveglierai, terrestre è un disco bellissimo, al 3 ti sveglierai, 1, 2, 3